e tararara vediamo se me la passa non me la passerà mai nella vita lui c'è il fischio dell'arcidolo come c'è dunque l'incontro lui si che è bravo hai visto bello ma quello c'erano al digno perché lo stupimo al digno l'articolo solo così che vola al sol trattato la cosa accettando la storia del passato ruba benedro tolarsson l'arso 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 perdita l'arso l'arso di un'autore che c'è un'altra scuola per uno su l'articolo di barato e le bocca bello il diviso la saluta non è nemmeno guarda perché il pallone niente assegnato bello per giù ma lo scopo vabbè ma lo scopo non è vero ma lo scopo il voto il giro secondo palo secondo palo pure tira ma che cazzo fa ma non portate te zitto sono un micchia negra io penso perché non c'era più bravo gocciolino bella tira oh per forza fps hanno provato a sfondare per 10 centrali ma sono stati fermati occhio al pallone più grande nooo tanti nooo vabbè o segni rano ha spazio per andare mortadella speck proteggere speck è ancora lì così mezzo per specchino oh l'inter l'inter non mi interessa vederle altre squadre di me rano che ha segnato come mi sono messi no ragazzi bello vero benevento e beh c'è piero c'è vabbè eh voglio dire c'è benevento eh rara che raro no che scrinda c'è segnala così ma ammazzava che cazzo bello scambio di passaggio bello guardami sei perigliato si sta perigliato non si capisce niente ciao ci sta pericolosi ci sta pericolosi ci sta pericolosi ci sta pericolosi la finta se non è passato indietro se non è passato indietro se non è taglio no vuole fare il goal scale nooo c'è stato ero più bello c'è stato c'è stato c'è stato bianco passa la fortuna oh bello no ma vaffanculo manco me l'aspetta però ho in trelli decisivo fa aggino passare aggino che è l'unico che fa cosa fare si raga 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 ma lui sa cosa fare raga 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 incompetenti che è scarsa raga raga era tutto calcolato ecco totale bianco bianco la parte bianco raga e passata realise passala volevi e goccioli acqua e sale questo segno all'ultimo minuto dio è tutto calcolato guarda niente che cazzo fa ma prendi almeno città salvo se vincinuanta sopra mia situazione di parità lo crocino metà l'area bella vabbè perché dentro ha fatto il portiere quando si forterà il palo di porto aspetta l'opera il palo di porto tirolo ma l'appartista di merda che c'è ma che lascia fare a me si lupisce è finita è finita è finita ha segnato basta ha segnato ma va ancora ha segnato l'ultima la devo perdere così la partita io non c'ho parole abbatta la figlia del colo abbatta la figlia del colo di porto